Un festival, quello tra Ville e Giardini, che sicuramente è una storia di successi e questo è dovuto sicuramente a un lavoro di squadra. Assolutamente sì, infatti con i comuni abbiamo questa collaborazione per i quali loro si mettono anche a disposizione anche finanziariamente, poi l'altro partner è la Fondazione Cariparo che anche quest'anno è stata generosissima, la Regione Veneto, e siamo riusciti a confezionare un'edizione che proprio spero che trovi di nuovo il consenso del pubblico, anche perché è proprio stata scelta, pensata per la nostra provincia. Abbiamo 15 comuni, ci sono 2 comuni nuovi quest'anno, ci sono Crespino e Occhiobello, quindi vedremo 2 nuove ambientazioni e siamo veramente felici, è un lavoro grande anche da parte degli uffici della provincia, però è la manifestazione clou dell'estate per quanto riguarda gli eventi della provincia di Rovigo. Manca davvero pochissimo al festival più atteso dell'estate polesana e non solo. Siamo ormai giunti alla 26esima edizione, una serie di successi, e quindi chiediamo quali sono i nomi di quest'anno. Beh, ci sono 15 ottimi motivi per seguire Tra Ville e Giardini anche quest'anno. Durante l'estate in 15 comuni che si distribuiscono su tutta la provincia di Rovigo. Apriremo qua a Rovigo e Giardini Due Torri con una grande artista, una raffinata della musica, Malika Yan, per poi proseguire a Badia Polesine con un altro incontro dedicato alle donne, che è quello con Paola Turci e Gino Castaldo. Ma non avremo solo musica, avremo incontri anche con prestigiosi nomi della storia dell'arte come Jacopo Veneziani, che ci parlerà delle perfette sconosciute, quelle che la storia dell'arte ha dimenticato, ma anche col mondo della scienza con Gabriella Grayson. Anche lei porterà uno spettacolo teatrale che parlerà di scienza, di come le donne anche nella scienza sono state qualche volta anche emarginate. Insomma, per poi attraversare anche il jazz con un nome internazionale come quello di Bill Evans e il teatro comico e quindi ci sono insomma tante buone ragioni per stare con noi durante tutta l'estate.